Ciao, sono Flavien. In questa lezione si tratterà di vocabolario e stavolta non sarà per orientarsi dentro lo spazio fisico, ma dentro quello temporale. Quindi in prima parte vedremo un po' di vocabolario che metteremo dopo in diverse situazioni del tipo quando si dice fra amici. C'est parti! Questa parte di vocabolario è un po' densa, quindi stai attento. Si tratta dei giorni della settimana, dell'ora, dei mesi, delle stagioni, più alcune parole per parlare del tempo più relativo, tipo domani, oggi, ieri. Però c'è il vantaggio che l'italiano sia molto vicino al francese, quindi queste parole sono per la maggior parte quasi uguali. Cominciamo con i giorni della settimana. Les jours de la semaine sono lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Esiste una piccola canzone che si recita alla scuola materna e che collega i giorni della settimana con alcuni colori. È molto infantile, ma funziona un sacco bene se hai difficoltà a ritenere tutto. Il trucco è di disegnare su un foglio i giorni della settimana e di colorarli con il colore a posto del testo. Cominciamo. Le lundi est tout gris. Jaune est le mardi. Mercredi rose, on se repose. Jeudi bleu vient à son tour. Vendredi rouge le suit toujours. Samedi vert, dimanche blanc, c'est la joie des enfants. Adesso vediamo i mesi. Dans une année, il y a 12 mois. Le premier mois est janvier. Puis, il y a février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Janvier, mars, mai, juillet, août, octobre et décembre ont 31 jours. Avril, juin, septembre et novembre ont 30 jours. Février a 28 ou 29 jours selon les années. Au total, dans une année, il y a 365 jours ou 366 jours. Il y a donc 52 semaines. Chaque semaine fait 7 jours. Il y a 12 mois et 4 saisons. La première saison est l'hiver. En hiver, il fait froid et il y a de la neige. La deuxième saison est le printemps. Au printemps, il y a des fleurs. Puis, la troisième saison est l'été. En été, il fait chaud parce que il y a du soleil. La quatrième et dernière saison de l'année est l'automne. En automne, il y a beaucoup de pluie. Per ritenere tutto quello che abbiamo visto dall'inizio del video, ti faccio fare un esercizio. Ti do una data sul calendario e mi devi rispondere il giorno, il numero del giorno, il mese e l'anno.
Ad esempio, questa data è mercredi 23 mai 2018. Ora tocca a te. Mercredi 14 mars 2018. Dimanche 3 novembre 2013. Mardi 25 octobre 2005. Samedi 30 août 1913. Vendredi 27 juillet 1956. Jeudi 13 février 1997. 1997. Tutto bene? Adesso vediamo le diverse parti del giorno. La première partie de la journée s'appelle le matin. Après le matin, il y a le midi. Midi correspond à 12 heures. Ensuite, il y a l'après-midi. L'après-midi est avant le soir. Après le soir, il y a la nuit. Attenzione, in francese orale après-midi è spesso sostituito da après-midi. Ad esempio, on se voit cet après-midi. Abbiamo quasi finito il vocabolario. Mancano solamente alcune parole importanti, poi vedremo l'ora e poi sarà finito. Per dire domani, diciamo demain. Ieri, per conto suo, si dice hier. E oggi si dice aujourd'hui. Dopo domani si dice après-demain. E l'altro ieri si dice avant-hier. Quindi sulla freccia del tempo abbiamo avant-hier, hier, aujourd'hui, demain, après-demain. Nella giornata, per situarsi nel tempo, abbiamo una piccola locuzione che è tout à l'heure. Tout à l'heure è una parola usatissima che serve per riferirsi a un tempo sia futuro che passato, da un'ora a qualche ora dal momento presente. Per sapere se tout à l'heure si riferisce a un momento passato o futuro, si aiuta della coniugazione. Ad esempio, je ferai mes devoirs tout à l'heure. Si usa il tempo futuro, je ferai. Quindi questa frase si potrebbe tradurre così: farò i miei compiti più tardi. Invece nel passato si dirà j'ai fait mes devoirs tout à l'heure. J'ai fait è del passato prossimo, passé composé, e questa frase significa ho fatto i miei compiti poco fa.
tout à l'heure si usa anche nell'espressione molto usata a tout à l'heure, che significa praticamente a dopo. A tout à l'heure. A tout à l'heure. Si può anche dire più brevemente a toutes. Per chiedere l'ora si fa la domanda quelle heure est-il? Guarda che in francese l'ora è singolare, non è plurale come in italiano. A questa domanda si risponde ad esempio il è 11h40. Letteralmente starebbe è 11h40. Quindi per dare l'ora si dice il è, poi si aggiunge il numero dell'ora, qua 11, poi aggiungi la parola heure e poi aggiungi i minuti, in questo caso 40. Il è 11h40. Guarda e ascolta questi esempi per capire bene. Quelle heure est-il? Il est 8h22. Quelle heure est-il? Il est 15h54. Quelle heure est-il? Il est 20h12. Quelle heure est-il? Il est 19h43. Capito? Come in italiano esiste il quarto e la mezz'ora. Si può anche dire le ore del pomeriggio con i cifri tra 1 e 12. Ad esempio, il è 2h15. Il est 8h moins le quart. Il è 10h30. Vedi che è quasi uguale all'italiano. Per dire è un quarto si dice è quart. Per dire è mezza si dice è demi. Per dire meno un quarto si dice moins le quart. Per dire mezzogiorno diciamo midi e per mezzanotte diciamo minuit. Midi, minuit. Ad esempio, il è midi 12. Il è minuit moins le quart. Adesso tocca a te. Ti do diversi orari e me li devi dire in francese. C'è la correzione orale dopo ciascuno. Quelle heure est-il? Il est 8h25. Quelle heure est-il? Il est 9h30. Oh, il est 9h30. Quelle heure est-il? Il est 13h15. Oh, il est 1h15. Quelle heure est-il? Il est 11h42. Quelle heure est-il? Il est 17h45. Oh, il est 6h moins le quart. Va bene?
Prima di finire questa lezione ti propongo qualche ascolto che ti permetteranno di allenare il tuo orecchio, ma anche di imparare un po' di vocabolario, di espressioni quando vuoi uscire tra amici. Ti faccio 3 piccoli ascolti. Scrivi su un foglio quello che riesci a capire. Non esitare a riscoltare più volte. I testi di ascolti e la loro traduzione si trovano nei link sotto il video. C'est parti. Salut. Salut, ça va? Ce soir, on sort avec Mireille, Paul et Julie. Tu veux venir avec nous? Ouais. Où est-ce que vous allez? On va sortir prendre un verre au bar La Belle Époque. Ok, vers quelle heure? On sort vers 22 heures. D'accord, vous mangez ensemble avant? Oui, avant je vais au restaurant avec Julie. Pour Mireille et Paul, bon, je sais pas. Ok, je vais leur demander. À tout à l'heure. À toutes. Ça va? Questa volta ti lascio tu scrivere le parole e espressioni che ti interessano. Ti consiglio solamente di imparare la coniugazione del verbo sortir, che significa uscire. Ascolta adesso la seconda situazione, che è una chiamata telefonica. Allô Pierre? Ouais, c'est Flavien. Ça te dit d'aller au cinéma voir le dernier Avengers cet après-midi? Salut Thomas. Oui, je veux bien. Elle est à quelle heure la séance? Il y a une séance à 14h40 et une autre à 5h20. Ok, je préfère celle de 17h20. Et toi? Oui, moi aussi. On se retrouve devant le cinéma vers 5h. D'accord, et après le ciné, on peut aller boire un coup dans le centre, non? Ouais, pas de souci. À tout à l'heure. Ok, à toutes. Hai capito tutto? È difficile o no? Comunque è quasi finito. Ti faccio solamente fare un ultimo ascolto e poi è finito. Salut Pierrick. Demain, ça te dit d'aller voir Roméo et Juliette au théâtre? Salut Flavien. Non, excuse-moi, je l'ai déjà vu. Mais dimanche, tu veux aller à la montagne avec mon père et moi? Oui, j'adore la montagne. Est-ce qu'on y va le matin ou l'après-midi? Les deux. On prend des sandwichs et on se fait un pique-nique dans la journée. D'accord. On part à quelle heure? On part à 8h30. Est-ce qu'on te prend chez toi? Oui, merci. Prends aussi de la crème solaire et de l'eau. Il va faire très chaud. D'accord. À dimanche alors. A dimanche. Ecco, la lezione è finita. Come al solito puoi ritrovare tutte le schede sotto il video. Salut e alla prochaine!